Grazie a tutti per questo nuovo livello di Assassin's Creed Pro The Hood Dov'è che devo salire? Ok, perfetto ho trovato la strada E dai Ezio Dov'è che devo andare? E va, difficoltà Dragon Ball, Dragon Question Sono sbaglio Ok Fra poco il tizio che conterei soldi muorirà Vai Vai Due minuti Sai, e vai, vai, vai Perdi tempo Ezio Bravo Ho paura di fare un brutto Una brutta caduta Ok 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 Ah carino Penso che sia Che Vabbè Ok muori È sparito il corpo Grandissimo il nodio Ezio Luigi dice di lasciarlo andare Fate Strada Cavallo Paese che vai Aspettato un attimo che il volume Ok Ok Eh lo spranchi Mi ricordo tanto Che ci facciano entrare Oh E tu Ben presto Ci troveremo in mezzo a tutti gli invitati Eh Se contento è Peccato che Fra poco muo Ti divertirai Volevo dire Ti divertirai Molto Tanto che ci facciano entrare Ora Ora sì Andiamo dalla parte Questa Ma E perché Non è dall'altra parte Spero tanto che ci facciano entrare Spero tanto che ci facciano entrare Avete scelto un percorso molto interessante Io avrei scelto un'altra via Vai fuori Chi sono Boh Oh Se non sei te Con il dovuto rispetto signore Non so bene Secondo te ha dimenticato la strada Siamo in orario Non metto in discussione la vostra adulta Ma Non dovremmo andare Ok Andando nella direzione sbagliata Dove stiamo andando? E io Che cavolo Ne so Dov'è che devo andare? So che la città può disorientare Non metto in discussione la vostra autorità Ma Non dovremmo andare Con il dovuto rispetto signore Secondo te ha dimenticato la strada Ah 4 Andando nella direzione sbagliata E Ma Che cacchetto Non è dall'altra parte Per quanto dovete mandare Sì Perfetto Perfetto Meno tanto che ci facciamo entrare No Arriveremo per te Ci siamo in orario Oh Ora sì che andiamo dalla parte giusta Ora sì che andiamo dalla parte giusta Eh lo so No Arriveremo per te Ecco Ecco Siamo in orario Siamo in orario Ho capito che siamo in orario Ora sì che andiamo dalla parte giusta Presto avremo finito io Ora sì che andiamo dalla parte giusta Ben presto ci troveremo in mezzo Spero tanto che ci facciamo entrare Spero tanto che ci facciamo entrare Presto avremo finito io Ah Arriveremo per te Ecco Ecco Siamo quasi arrivati Ora sì che andiamo dalla parte Perfetto Yeah E' diventato di notte di Di Corri Noi non entriamo Dovete battugliare per ordine di Cesare E ti pareva Cesare E' qui Esatto Luigi è stato ucciso Abbiamo trovato il cadavere al patto Luigi Ma è appena entrato Oh cavolo Ciao Mi hanno beccato